Con lo scontro diretto terminato in parità per il Sambiase è partito il conto alla rovescia per una storica promozione in Serie D. 6 punti di vantaggio sui cugini della Vigor Lamezia a 5 giornate dal termine. Ultimo ostacolo, degno di nota, è rappresentato dal Soriano, terzo in classifica in piena lotta per consolidare il proprio piazzamento playoff. Allo stadio Gianni Renda di Lamezia Terme dirige la sfida il rausano Lorenzo Armenia, assistito da Domenico Paolo Moschella e Ivan Aliano di Reggio Calabria. Passiamo al film dell'incontro con l'ausilio dell'immagine a cura di Stadio Radio. Dopo 3 giri di lancette, primo squillo di Marca Soriano con un calcio di punizione di Bellino da posizione defilata che sorvola la trasversale ai pali. Al quarto d'ora ancora pericolosi gli ospiti con la rimessa laterale di Macias allontanata dalla difesa sui piedi di Alvarez, controlla al limite e lascia partire un destro velenoso che sfiora il palo alla destra di Martino. 21esimo Sambiase pericolosissimo con un gran destro di controbalzo di Solomon fuori d'un soffio. Alla mezz'ora sugli sviluppi del primo calcio d'angolo della partita palla ad Acosta impegna severamente Martino con un destro a giro deviato in angolo dall'estremo difensore giallorosso, gran riflesso del numero 1 di Mister Morelli. Corner di Bellino verso Giorgetti, colpisce male da buona posizione al minuto 44, al secondo minuto di recupero della prima frazione di gioco Martino ancora attento su un destro a incrociare di Clasadonte. Primo tempo e va in archivio sul parziale ad occhiali. Passiamo alle nostre immagini al film della ripresa dopo 4 minuti al rientro in campo delle formazioni. Manovra avvolgente del Sambiase conclusa da un destro fuori misura da parte di Espinar. Un minuto più tardi numero di Umbaca in mezzo a 3 avversari e sinistro sul primo palo che trova però la pronta respinta da parte di Stillitano. Che giocata dell'estroso esterno di Mister Morelli. Minuto 58, Acosta salta, Schirripa colpisce male, facile preda da parte di Martino il suo mancino. 69esimo, percussione centrale di Alvarez che cerca la porta con scarsa precisione. Solomon perde palla a centrocampo, straccia, si invola verso la porta giallorossa, viene fermato però ancora una volta da un autentico miracolo di Martino che salva i padroni di casa. A 3 al termine, Umbaca allarga per Costanzo, sposta la palla sul sinistro, mette in mezzo trovando la sfortunata deviazione nella propria porta di Michelli. Sambiase avanti a 3 dal termine, esplode la gioia al Gianni Renda di Lamezia. Risultato forse bugiardo per quanto visto in campo, ma che proietta i lametini a un passo dalla storica promozione in Serie D. Sono 6 punti di vantaggio a 4 giornate dal termine. Un saluto allora amici appassionati, appuntamento come al solito alla prossima.